Pronto? Viete! Gira! Bravissimo! Gira! Barbara, se ti senti pronta anche tu, prova a togliere il peccato. Non mi ha scorsi, ci ha provato tre volte, non è stato fastidio. Corsetta! Lei autorizza la palla. Basta avanti, io non faccio correre. Bravissimo! Guarda, guarda! Viete! Bravissima! Vengo meglio senza quinsaio? A terra! A terra! A terra! A terra! Resta! Venite al centro! Resta! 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 No! Resta! Potrebbe essere... No! A terra! Resta! No! Resta! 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 Bravo! Resta! No! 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 Resta! No! Resta! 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 io premio il cane laddove fa qualcosa di più non premio il cane ogni volta che io lo rimetto a terra dove lui già si è alzato mi sono venuto ogni volta va bene, tornate, previate seduto seduto bravissima date in resta e ritornate al centro resta, seduto? no, resta resta brava, no il vischio lo devi premiare resta, seduto? no resta seduto no resta brava resta no no ma che è? poro gusto resta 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 no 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 seduto no resta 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 premiatele ogni tanto da seduti resta resta no no seduta brava brava resta resta brava brava resta va bene tornate dai cani brava brava resta presto resta resta